ancora oggi fondamentale per chi voglia farsi un'idea della moderna cultura fiorentina e del restauro e anche per chi desideri informarsi attraverso una vera casistica efficacemente illustrata su questioni generali di teoria e di metodo e soprattutto sui problemi tecnici più importanti. Del resto la mostra pur nella rassegna di tanto e prezioso materiale aveva un'impostazione chiaramente didattica. Le prime 16 sale illustravano le ragioni stesse del restauro, spiegavano la struttura di una tavola dipinta e semplificavano l'impiego della scienza al servizio della conservazione, con documentazioni radiografiche e persino fotogrammetriche. La nota Madonna del Maestro, della Maddalena, dei depositi di galleria, presentata con il restauro in corso, era il simbolo dell'intera esposizione, oltre che il perfetto emblema di questa sezione dedicata prevalentemente al restauro di rinvenimento, tipico, come sappiamo, della tradizione fiorentina. Si vedevano quindi recuperi ben noti e già pubblicati, come il crocifisso del Museo Bandini di Fiesole o il classico San Luca duecentesco degli Uffizi, la croce dipinta 434 degli Uffizi, capolavoro di pulitura eseguita nel 1964, da Mario di Perete, e il politico di Giotto già nell'abbadia fiorentina, liberato dalla riquadratura ottocentesca messa in opera in pieno Quattrocento da Jacopo del Corso, con invenzioni di aggiornamento stilistico e tipologico. Nuova invece era la presentazione dell'affascinante problema costituito dal trittico del Beato Angelico in San Domenico di Fiesole, un'opera reducta in quadrum, era modernata con l'aggiunta di architettura, attendagio e fondo di paese da Lorenzo di Credi nel 1501. Presentata in mostra con la pulitura appena iniziata, era un esempio perfetto dell'intelligente raccordo realizzato da Lorenzo di Credi sul testo del più antico maestro. Quasi un atto critico amoroso, dove l'aggiornamento stilistico diventava valorizzazione sapiente di valori espressivi esattamente intesi e rispettati. Un esempio diverso ma altrettanto significativo della problematicità storica e filologica dell'opera d'arte, svelata in questo caso dal restauro, era offerto da un recente stacco post-alluvionale, l'affresco raffigurante la Santissima Trinità nella cappella di San Luca alla Santissima Annunziata, tradizionalmente attribuito dalla critica pur nella consapevolezza di vistose incongruenze stilistiche e cronologiche ad Agnolo Bronzino, su disegno del Pontormo, per via delle sigle onomastiche che apparivano sui basamenti, e risultò appartenere ad Alessandro Allori, quando la pulitura scoprì nei riquadri del basamento i ritratti del Bronzino e del Pontormo, ai quali le sigle si riferivano. Quelle che sembravano le firme di due pittori si riveleranno così documenti del deferente omaggio di un terzo artista ai suoi maestri. Dopo questo preludio di tipo propedeutico, la mostra entrava nel vivo del suo assunto raccontando, per esemplificazioni didattiche di grande suggestione, i risultati più significativi del laboratorio, dall'inizio degli anni 30 all'alluvione. In 5 sale e attraverso una trentina di opere venivano illustrati i trasporti più famosi. Il trittico di Nardo di Cione, in Santa Croce, i capolavori del Beato Angelico e del Sassetta, provenienti dal San Domenico di Cortona. Alcune puliture fra le più significative, dal San Girolamo Ligneo di Donatello del Museo Civico di Faenza alla duecentesca croce dipinta del Bigallo,
Esempio notevole di riequilibrio di un'immagine pittorica ottenuto attraverso il riordino dei dissesti superficiali e la modulazione sapiente dei neutri. Alla Madonna della Nina, agli uffizi opera capitale del maestro di San Martino alla Palma. Restituita negli anni 50 al sommesso splendore dell'oro e dei colori originari, oltre che al modulo della forma cuspidata. I riassemblaggi di capolavori sbriciolati dalla guerra, come il già ricordato tabernacolo del Mercatale di Filippino Lippi. Fra i capolavori che popolavano questa sezione di Firenze Restaura, accanto al crocifisso di Bosco ai frati attribuito a Donatello e alla Visitazione di Carmignano,